Qui Casey Carrant, in diretta per voi. Gorgoglini non confermati. Guardate! Guardate! C'è lo scanna squali! Da-da-da! Porca murena! Hai ripreso tutto? Ehi, Angie! C'è Oscar nel TV, guarda! Dai, fatti sotto! Vediamo che sai fare! No, dico, li senti, Lenny? Sono impazziti, amico mio! Ci adorano! Adorano te e odiano me! Cosa? Cambiamo ruoli! Dai, io potrei fare lo scanna pesci! Sarei anche credibile! Ma smetti la nasone! Finita la recita, non dovrai mai più tornare a casa! Comincerai una vita nuova! Dai, fammi un urlaccio! D'accordo! Com'era? Sì, era... abbastanza buono! Andiamo! È un'offerta ridicola! Hai capito bene chi è il mio cliente o no? Accendi il televisore! Lenny! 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 Oh! Oh! Spegni il televisore! Spegni il televisore! Non ingoiare! Oscar? No, sono Pinocchio! Certo che sono io! Perché l'hai fatto? Oh, scusa! No, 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 no! Scusa! Lo dici quando monti per sbaglio sulle pinne di qualcuno al cinema! Oscar! Scusa! Lo dici pure quando esclami Ehi! Quando non escerai! E poi ti accorgi che era solo ciccia! Ma in questo caso chiedere scusa non basta! Ci vuole ben altro! Oscar! Ho per vomitare! No, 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 no! No, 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 no! Lenny! Apri la bocca! Piano! Con calma! Allora, chi è il più forte? Sono grande! Sono forte! Sono bello! Che ne faccio di questo? Ve la imparco? Riaccendi la tv! Che hai fatto? L'hai spenta! E accendila! Lascia la stiglia! L'hai spenta! L'hai spenta! Oh, sì! È uno! È uno! È uno! Il ris, è bastio! Dove lo andiamo a cercare? Questa scanna squadra? Ci siamo, Lenny. Il gran finale. Quello che abbiamo provato. Il pesce volante? Il pesce volante, sì. Se magari mi dessi una pinna. Scusa. Eh, grazie. Il pesce volante, sì. E andate a riferire a Don Pannolino, che io non voglio mai, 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 mai più vedere il grugno di un altro squalo su questo riff. Chiaro? Mai. E segnatevi questo nome. Oscar, Oscar Nascuali. Ah, ha visto, ha visto. Oscar Pumbayet, Oscar Pumbayet, Oscar Pumbayet. Ehi, ma siete tanti. Oscar Pumbayet, Oscar Pumbayet. Ciao. Il nostro eroe oggi non ha fatto solo strage di azzanna pesci, ma anche di cuori. Che lo scapolo d'oro della barriera corellina sia stato preso all'amo? Qui Katie Current, in diretta per voi gli slanci passionali del nostro scannasquali. Grazie. Grazie.